Questa è carne da salsiccia? Sì, è carne da salsiccia! Il pie di porco è tutta ciccia? Il pie di porco è tutta ciccia! Non è buono lo zampone? Sì, non è buono lo zampone! Questa è fatta a tortiglione? Sì, è fatta a tortiglione! Con la porchetta la greffa è perfetta! O uova e pancetta o la cotoletta! O tu i zamponi o i salsiccioni! Comunque li fai, son sempre buoni! Adesso tutti insieme! Ehi, smettetelo, papà di strappare orecchie! Siamo tre piccoli lupetti, siamo tre fratelli! Mai nessun ci dividerà, tra la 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 la! Il gran lupo non temiamo, non temiamo, non temiamo! Il gran lupo non temiamo!